Allora a partecipare al decollo immediato saranno Peppe Iodice e Nathalie Ghettà! Andatevi a preparare, andatevi a preparare, andatevi a preparare! Grande, bravi, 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 bravo, bravo! Beppe e Nathalie, concentratevi, il gioco consiste in questo. Dovrete darmi delle parole che fanno rima con quella che io vi do, quindi con la giusta rima, entro tre secondi e poi ogni volta che sbagliate salite di un po'. Quando arriverete in cima l'unico modo per scendere è scoppiare quei palloncini, va bene? Cominciamo da Peppe, va bene? Parole che fanno rima con Portobello. Ombrello! Nathalie! Portobello! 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 Ma io sono molto lenta! Parole che fanno rima con Matano! Lontano! Lontano! Ha suggerito! Ha suggerito! Ha suggerito! Ho detto io! Nathalie! Ho detto io! Nathalie! Con Matano! Pantano! Pantano! Brava! Ancora! Mi sono sorpresa! Dai! Di mano! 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 Come ti senti? Non devi dirà! Non devi dirà! Siamo due società a parte! Non lavoriamo insieme! Non posso però! Questo è un po' difficile eh! Oh sto girando su me stesse! Nathalie! Invece fai cretinato! Senta professore! Oh ma sto girando su me stesse! Parole che fanno rima con Rai 2! Dai! Nathalie! Rai 2! Niente da fare! Non è venuta a mente! Ma niente! Siete negati! Siete negati! Va bene! Parole che fanno rima Peppe con Chilimangiaro! Va bene! Dai ce ne sono tanti! Non viene niente! Si ha filo e c'è bene! Su! Oh! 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 Oh la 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 la! Ma perché mi trovo girata? Vuoi che ti giochi? Peppe ricominciamo proprio da te! Parole che fanno rima con De Martino! Eh che deve essere rima! Gigino! Eh? Peppino! Ciavino! Gigino va bene! E' bacino la capo Ciavino! Gigino la diamo per buona! Dai la diamo per buona! La diamo per buona! Nathalie con De Martino! Tramontino! Che? Un tramontino! Che è un tramonto? Un piccolo tramonto! Un piccolo tramonto! Un piccolo tramonto! Un tramontino! Vabbè diamola per buona! Diamola per buona! Parole che fanno rima Peppe! Questo è facile! Con porta a porta! Porta a porta! Porta a porta! Porta a porta! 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 Oppure Nathalie? Scorta! Scorta! L'ha detto lui! Porta! Corta! Corta! Morta! L'ha detto lui! Morta! E' la situazione! La? Ma non avvi! La situazione della 좋아! L'ha mai più! Ah! E' la situazione della sua! E' la situazione della sua Io non ho detto niente Esatto, sì Ma no, ma no Ma no Ma no Ma no, ma no Ma no Peppe, lo tocca a te Ma no, ma no Apri gli occhi Peppe, tocca a te, apri gli occhi Apri gli occhi No, non apri gli occhi, madonna Peppe, parole Che fanno rima con Marzullo Su Peppe, parole Che fanno rima con mozzarella Bella Bella l'ha detto Peppe E poi tu Natalina Ehi, non sto pochino di cose della vita Ma no, dammi Su Natalina Fatima rima Fammi arrivare Ma no, mi trovo pentita Ma andiamo su anche Peppe No, no Io non ho detto mai venire Adesso siamo nella seconda fase del gioco Voi per torcare terra Dovrete far scoppiare tutti i palloncini che avete No, non vogliamo scendere Via, vai No, non so No, non mi riesco a guardare Non riesco a mi muovere No, non riesco a guardare Non riesco a mi muovere No, non riesco a guardare Questa è la seconda fase del gioco Per scendere dovete far scoppiare i palloni Si può avere un'amnestria, un'indutto Un'indutto Fammi scendere Rompi questo Pallo per me Gita La tua sinistra Rompi il pallone Dai La tua sinistra La tua sinistra La tua sinistra Dai, prova Ancora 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 No, no, no Aspi E dammi lì Dai, riprova No, no, no Quell'arancione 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 No, no, no Quell'arancione Vai No, no, no Ma me lo fate a me questo Madonna Vai Stasera tutto è possibile E gira tutto intorno La stanza E si danza Danza E gira tutta la stanza E si danza Danza E gira tutto intorno La stanza E si danza Danza Danza